Come aprire un lucchetto a combinazioni. Come notate sulla confezione, questo lucchetto ha 10.000 combinazioni. La combinazione di questo lucchetto è 0000, 4 zeri. Ha questo lucchetto ha 10.000 combinazioni, quindi è molto difficile trovare la combinazione se ci mettiamo manualmente un numero per volta, quindi dovremo stare 10.000 combinazioni per far aprire il nostro lucchetto. Un metodo molto semplice per aprirlo è questo: noi non conosciamo la combinazione, basterà tirare il lucchetto con forza, questa parte superiore, il gancio, e ruotare la prima rondella. Sentirete che andrà un po' forte. Nel girarla, man mano che la girate, dovrete sentire un numero che praticamente va leggero, come in questo caso il primo numero, lo 0 trovato. Procediamo anche per il secondo rullo e anche qui sentiamo forza nel girare le combinazioni, però sentirete proprio dal tatto con il rullo che arrivati al suo numero, che è anche in questo caso è lo 0, la pressione è molto minore. Procediamo anche con il terzo rullo e anche qui sento una leggera pressione. In questo caso il lucchetto si è aperto. L'ultima combinazione era già sullo 0, quindi si è aperta al terzo rullo. Quindi è molto semplice, vi basterà tenere in pressione il gancio con le due dita, fate pressione sul lucchetto, in questo modo è bello in tensione, e procedete a girare i vostri rulli fino a sentire una leggera pressione del rullo. Quando sentirete quella leggera pressione vuol dire che avete raggiunto il numero prestabilito. Procedete anche con l'altro, il secondo l'abbiamo anche già trovato, ancora, ora la pressione è ancora leggera, e ultima combinazione, il lucchetto si è aperto. Provateci, vedrete che è semplicissimo.